Avete scoperto la gioia dello stare insieme, di potervi tenere la mano di un l'altro ogni giorno, della fortuna di esservi ritrovati e forse a maturare la consapevolezza interiore che la convivenza gli aveva reso una coppia solida. Molto spesso si vorrebbe che la vita fosse sempre perfetta ai nostri occhi che a quelle degli altri, ma io credo che solo se si è circondati dalle persone che amiamo si riuscirà a trovare ciò che c'è di positivo in essa. Amore mio, sono qui per amarti, per stringerti sempre fra le mie braccia e proteggerti. Sono qui per controllare il cammino della vita insieme e ricevere il tuo amore. Sono qui perché non c'è nessun altro luogo in cui vorrei essere. Io sono tuo e tu sei mia. La figata dell'amore è proprio questa, che solo tu sai quello che senti veramente, quello che provi dentro, ma c'è un però, non sempre è corrisposto. E li nascono le paure, i dubbi e allora non ti senti di dirlo, non sai cosa credi. Credici, credici, credici fino in fondo. Devi dare il 1000% perché solo così avrai la possibilità di capire che cosa ti ha riservato la vita. A come sei entrato a passi lenti nella mia vita ed hai stravolto ogni cosa. Il cammino è stato lungo ed in salita ed oggi eccoci qui insieme a prometterci di amarci per tutto il resto della nostra vita. Amore mio, ti dono questo anello come simbolo del mio amore e ti prometto che starò per sempre accanto e mano nella mano percorreremo il nostro lungo cammino affrontando insieme ogni cosa. Grazie a tutti.